Il terzo passo della divina volontà nella Regina del Cielo. Il sorriso di tutta la creazione per il concepimento della celeste bambina. Nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo. Amen. Gesù, ti amo con la tua volontà. Vieni, divina volontà, a pregare in me. E poi offri questa preghiera a te come mia, per soddisfare alle preghiere di tutti e per dare al Padre la gloria che dovrebbero dargli tutte le creature. Regina Immacolata, celeste Madre mia, vengo sulle tue ginocchia materne per abbandonarmi, come tua cara figlia, nelle tue braccia, per chiederti, coi sospiri più ardenti, in questo mese a te consacrato, la grazia più grande che mi ammetta a vivere nel regno della Divina Volontà. Mamma Santa, tu che sei la regina di questo regno, ammettimi come figlia tua a vivere in esso, affinché non sia più deserto, ma popolato dai figli tuoi. Perciò, sovrana regina, a te mi affido, acciocché guidi i miei passi nel regno del voler divino, e stretta alla tua mano materna guiderai tutto l'essere mio, perché faccia vita perenne nella divina volontà. Tu mi farai da mamma e, come mamma mia, ti faccio la consegna della mia volontà, affinché me la scambi con la divina volontà, e così possa restar sicura di non uscire dal regno suo. Perciò ti prego che mi illumini per farmi comprendere che significa volontà di Dio. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. La mattina, a mezzogiorno e a sera, cioè tre volte al giorno, andare sulle ginocchia della nostra Mamma Celeste e dirle: Mamma mia, ti amo, e tu amami e dammi un sorso di volontà di Dio all'anima mia. Dammi la tua benedizione affinché possa fare tutte le mie azioni sotto il tuo sguardo materno. Sovrana mamma, questa tua piccola figlia rapita dalle tue celesti lezioni sente l'estremo bisogno di venire ogni giorno sulle tue ginocchia materne per ascoltarti e deporre nel suo cuore i tuoi materni insegnamenti. Il tuo amore, il tuo dolce accento, lo stringermi al tuo cuore fra le tue braccia, mi infondono coraggio e fiducia che la mamma mia mi darà la grande grazia di farmi comprendere il gran male della mia volontà, per farmi vivere della divina volontà. Figlia mia, ascoltami. È un cuore di madre che ti parla. E come ti vedo che mi vuoi ascoltare, il mio cuore gioisce e sente la speranza certa che la figlia mia prenderà il possesso del regno della divina volontà che io posseggo nel mio materno cuore per darlo ai figli miei. Perciò sii attenta ad ascoltarmi e scrivi tutte le mie parole nel tuo cuore, affinché le rumini sempre e modelli la tua vita a seconda dei miei insegnamenti. Senti, figlia mia, non appena sorrise la divinità e festeggiò il mio concepimento, il Fiat Supremo fece il terzo passo sulla mia piccola umanità. Piccina, piccina, mi dotò di ragione divina e, mossa tutta la creazione a festa, mi fece riconoscere da tutte le cose create per la loro regina.
riconobbero in me la vita del volere divino e tutto l'universo si prostrò ai miei piedi, sebbene piccina e non ancor nata. Ed inneggiandomi, il sole mi festeggiò e sorrise con la sua luce. Il cielo mi festeggiò con le sue stelle, sorridendomi con loro mite e dolce scintillio, ed offrendosi come fulgida corona sul mio capo. Il mare con le sue onde, alzandosi ed abbassandosi pacificamente, mi festeggiò. Insomma, non ci fu cosa creata che non si unì al sorriso ed alla festa della Trinità Sacrosanta. Tutti accettarono il mio dominio, il mio impero, il mio comando e si sentirono onorati che dopo tanti secoli da che Adamo perdette il comando ed il dominio di re col sottrarsi dalla divina volontà, trovarono in me la loro regina e la creazione tutta mi proclamò regina del cielo e della terra. Mia cara figlia, tu devi sapere che la divina volontà, quando regna nell'anima, non sa fare cose piccole, ma grandi. Vuole accentrare nella fortunata creatura tutte le sue prerogative divine e tutto ciò che è uscito dal suo fiat onnipotente la circonda e resta obbediente ai suoi cenni. Che cosa non mi diede il fiat divino? Mi diede tutto. Cielo e terra stavano in mio potere, mi sentivo dominatrice di tutto ed anche del mio stesso creatore. Ora, figlia mia, ascolta la mamma tua. Oh, come mi duole il cuore nel vederti debole, povera. Ne hai il vero dominio di dominare te stessa. Timori, dubbi, apprensioni sono quelli che ti dominano, tutti i miseri cenci della tua volontà umana. Ma sai perché? Perché non c'è in te la vita integra del volere divino, che mettendo in fuga tutti i mali dell'umano volere ti renda felice e ti riempia di tutti i beni che esso possiede. Ah, se tu con un proposito fermo ti decidi di non dar più vita alla tua volontà, ti sentirai morire tutti i mali e rivivere in te tutti i beni. Ed allora tutto ti sorriderà, ed il voler divino farà anche in te il terzo passo, e tutta la creazione festeggerà la nuova arrivata nel regno della divina volontà. Dunque, figlia mia, dimmi, mi ascolterai? Mi dai la parola che non farai mai, mai più la tua volontà? Sappi che se ciò farai io non ti lascerò mai. Mi metterò a guardia dell'anima tua. Ti avvolgerò nella mia luce affinché nessuno ardisca di molestare la figlia mia. Ti darò il mio impero affinché tu imperi su tutti i mali della tua volontà. Mamma celeste, le tue lezioni mi scendono nel cuore e me lo riempiono di balsamo celeste. Ti ringrazio che tanto ti abbassi verso di me, poverella. Ma senti, oh mamma mia, temo di me stessa, ma se tu vuoi, tutto puoi, ed io con te tutto posso. Mi abbandono come una piccola bimba nelle braccia della mamma mia e sono certa che appagherò le sue brame materne. Oggi, per onorarmi, guarderai il cielo, il sole, la terra, ed unendoti con tutti, per ben tre volte reciterai tre gloria per ringraziare Dio d'avermi costituita regina di tutti. Regina potente, domina sulla mia volontà per convertirla in volontà divina. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gesù, ti amo con la tua volontà. La tua benedizione mi preceda, mi accompagni e mi segua, perché tutto ciò che faccio porti l'impronta del tuo ti benedico. Il Signore tocchi i vostri cuori e vi doni la pace.
io vi saluto e vi abbraccio, la vostra piccola matita del cuore.